ragazzi challenge stelline ninja sono carichissimo tesissimo anzi tra due minuti veramente devo andare a supportare i ragazzi mi raccomando ciao marty siete cari che vero guarda che qua io ho promesso a tutti che vinceranno le ragazze quindi mi raccomando arrivo ragazzi momento magico momento magico la gara delle stelline è il momento più atteso in assoluto ai tigers vs dragon giappone vs usa cosa succede che e chi perde poi vediamo c'è una sorpresa state qui fino alla fine perché c'è una sorpresa per chi perde ma tanto vinto di pagare se perde quindi allora il nostro amico riu che è sempre qui al bosco del drago come potete vedere ci aiuterà a fare questa gara 5 tiri a testa versagli per 3 per 1 per 2 versagli sotto valgono per due i versagli sopra per 3 e quello in mezzo vale 1 attenzione tiriamo e poi contiamo 4 4 4 4 5 5 5 6 5 5 Martina Vale di più questo È per tre Un ottimo zero ragazzi Grande figata Ti ha la freccia Cazzo No Cazzo Vamos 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 Situazione invariata Dopo il terzo tiro Di Nicole Due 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 Ventitre parti Questa è una truffa ragazzi No quello non è zero Dai bro No frate Si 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 Zero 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 Vamos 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 aiii sefendim ben fis deputazzolini bravo ciao dai ragazzi a te se li potrebbero fare un po' non l'hai fatto no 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 è sotto questo guarda la vede su vabbè abbiamo fatto vabbè abbiamo fatto due, due siamo sopra di uno, mamma mia, deve fare zero si, si adesso le ragazze subiscono la punizione 52-51, bella stretta rosica noi siamo i migliori i migliori, i migliori, the best a bello vincere i consigli parla, parla perché la sei lavata parla, parla perché la sei lavata questa è corruzione di pubblico ufficiale questa è corruzione di pubblico ufficiale ve le aspettavo questa era chiaro comunque abbiamo vinto noi comunque in ogni caso ve lo dico e ve lo dico e ve lo dico e ve lo ripeto a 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